Ciao. Ciao. Come ti chiami? Marco Pane Bianco. Marco Pane Bianco. Di dove sei, Marco? Di Priolo. Di? Priolo Gargallo. E dov'è Priolo? Si trova a 5 minuti qua da Siracusa. Quindi torna per andare verso Augusta, diciamo. Ah, ho capito. Sì, di Priolo Siracusa, giusto? Sì. Quanti ne hai? 24. Sei giovane, piccolo sei. Anche se ti credi essere grande, sei piccolo. No, vabbè. Ringrazio. Meglio così, qui. Meglio così. E certo. E tu fai musica tua? Sì. Te la scrivi tu? Sì. Ma perché fai musica? Ci sono tante altre cose migliori da fare. Lo so, però diciamo che io studio musica proprio. Io, cioè, da piccolo invece di cantare, suonavo. Io suono anche la tromba nella banda del paese e tutto. Amo la musica in generale sotto tutti gli aspetti. E scelsi di suonare la tromba, però volevo anche cantare. Diciamo che economicamente potevo fare uno o l'altro e scelsi intanto la musica. Però poi il canto mi è sempre piaciuto, quindi di mio, da solo, diciamo. Ma c'hai un gruppo tuo o no? Ho fatto parte di un gruppo, sì. Ultimamente sto facendo un duo con una ragazza, facciamo duetti. E abbiamo una ragazza? Pagina, no, la ragazza non c'è. Però lei, cioè, non abbiamo una canzone, io l'inedito è mio solo, cioè io scrivo canzoni di mio da prima. Sentiamolo il tuo inedito. Sentiamo questa canzone tua. Sì. Io non la chiamerei inedito, chiamerei la canzone tua. Canzone mia, sì, sì. Inedito. Cioè, non è mai stato inedito per me. Inedito fa molto talent. A me, no, a me piace tanto come canzone perché alla fine è una cosa che ho vissuto. Cioè, io quando scrivo, cioè, perché alla fine scrivo cose che ho vissuto nella mia vita, va. Sono esperienze mie. Come si chiama? Ci sei tu. C'è ancora? Sì? Diciamo. No, diciamo sì o no? Sì. Allora sì, ci sei tu, vai. Vita è cambiata da quando ci sei tu. Il mio cuore era freddo senza te, ma perché? Ero solo nel buio che mi sovrastava, mi soffocava. Avevo paura di cadere nel nulla. Tu sei la ragione, tu sei la via da scoprire, da seguire verso te, verso te. Yeah, yeah. Cambiata, adesso ci sei tu. Il mio cuore ora è pieno di te, tu sei la ragione, tu sei la via da scoprire, da seguire verso te. Verso te, yeah, yeah, amore, trovami e sentirò una voce che mi parlerà di te. Yeah. Allora cercami. Guariscimi da questa illusione e pensami e dopo lasciami andare da te. Yeah, yeah. E allora c'ero sarò, dall'alto ti guarderò senza mai sfiorarti. Come il vento svanirò, come pioggia cadrò senza mai baciarti. Allora, sei bello deciso,
Però Marco, tu mi hai descritto una cosa, questa poteva essere una bella lettera che tu hai scritto alla tua ragazza, al tuo amore. Però c'è una leggera differenza tra il racconto e il testo di una canzone. A meno che tu non voglia fare una canzoncina, certo. Ma il testo di una canzone deve essere una poesia. Cioè la mia vita è piena, non so, adesso che ci sei tu, è una descrizione, è un qualcosa di hai capito, di stai descrivendomi una situazione. Tu me la devi dipingere una canzone, non me la devi descrivere. Tu devi andare ben oltre nella composizione, hai capito? Cioè, ad esempio, quando dici paura, no, paura di cadere, no, cosa hai detto? Hai detto una frase in quale parte? In alto, paura di cadere, cioè. Sì, cioè dice tu sei la paura di cadere, sì. Esatto. Allora mi viene in mente, la vertigine non è paura di cadere, ma voglia di volare. Questa è poesia. Questa dici, hai capito? Cioè, devi andare oltre. Devi. E poi, inoltre, è un brano che sembra lì. Finito. Hai bisogno di variazioni dentro la musica. Devi lavorarci. Hai una bella voce, sai suonare, sai anche scrivere, però devi andare oltre. Certo. Hai capito? Sì, sì. Altrimenti fai canzoncine, devi fare delle canzoni e sono un'altra cosa. Sono un po' di più. D'accordo. La canzone è sofferenza. E non avrai mai una... È raro fare canzoni di una roba bella. Le canzoni nascono da una grande sofferenza. Capito? Sì. E non metterti lì a scrivere come se scrivessi una lettera. Scrivi le lettere alla ragazza che ami, ma la canzone è un'altra cosa. Certo. Ok? Sì, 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 sì. Ci rincontriamo quando avrai Grazie. Fatto delle poesie. Va bene? Ciao.